allora ragazzi per bere una buona birra ci vuole l'elio perché fa buono allora c'è chi ti garba alla tedesca spinata a me mi garba bella diciamo con i gas perché il gas gli da il sapore buona questa la fa buono quando hai il gonfio allo stomaco la ti fa correggiare si fa viandà via ma allora anche all'acidità allo stomaco della panda via ecco metto ah della c'è più c'è più di cannello e si va a finire la bombola buona c'è chi per amare il diretino il diretino ś C'è il... C'è il... C'è il... C'è il... C'è il... C'è il... Miro malacchio le scie... C'è... Ora devo fare un'antella guccia. C'è la sera fraternativa. Oh no, non mi è mai iniziato a gonfiare lo stomaco. Oh no, seguo. Mi pigna, mi su il capo, mi piace il capo, no? Ecco, mi... Mi sono rompino ancora. C'è fu più. Mi fa una, l'ultima. Sorsino e birra ci sta bene dopo l'elio? Mi inizia a vederci troppo. No. Gli gnomi. Oh, vedo i gnomi. Gli... Ragazzi, alla vostra. Ehi! Ehi, ehi, pigna bene. Ragazzi, pigna bene. Stasera c'è la fraternativa. Alla vostra. Ehi.